quando ci penso che il tempo è passato le vecchie madri che ci hanno portato poi le ragazze che furono amore e poi le mogli e le figlie e le nuore femmina penso se penso una gioia pensarci il maschio ci penso la noia quando ci penso che il tempo è venuto la partigiana che qui ha combattuto quella colpita ferita una volta e quella morta che abbiamo sepolta femmina penso se penso la pace pensarci il maschio pensare non piace quando ci penso che il tempo ritorna che arriva il giorno che il giorno raggiorna penso che è culla una pancia di donna le casa è pancia che tiene una gonna e pancia è cassa che viene al finire che arriva il giorno che si va a dormire perché la donna non è c'è il è terra carne di terra che non vuole guerra è questa terra che io fui seminato vita ho vissuto che dentro ho piantato qui cerco il caldo che il cuore ci sente la lunga notte che divento niente femmina penso se penso l'umano la mia compagna ti prendo per mano